L'attuale bandiera di Saint Vincent e Grenadine è stata adottata il 21 ottobre 1985, in seguito al cambiamento del partito al potere. La bandiera è un tricolore a bande verticali, blu, giallo e verde. Il blu rappresenta il cielo tropicale e l'acqua cristallina, il giallo le sabbie dorate e l'ospitalità degli abitanti di Grenadine, il verde la vegetazione lussorigente delle isole e la vitalità degli abitanti. La banda centrale gialla ha larghezza doppia rispetto alle bande laterali. Al centro della banda gialla sono presenti tre losange verdi disposte a V che stanno per Vincent, ma che rappresentano anche tre gemme che stanno ad indicare che l'isola è la gemma delle Antille.